Lo scoglio dell'ulivo è l'emblema di palmi, tanto da essere stato immortalato in un francobolo e messo nel 1987. Lo scoglio che ospita questa singolare pianta sorge a pochi metri dalla costa e in dialetto locale calabrese lo scoglio è conosciuto con il nome di... La bellezza del luogo è indiscutibile, il mare limpido, i tramonti color del fuoco e l'atmosfera quieta che si respira rendono in effetti la spiaggia una piccola oasi di pace. Grazie per la visione!